Signore, non punirmi nel tuo sdegno, non castigarmi nel tuo furore. Pietà di me, Signore, vengo meno. Risanami, Signore, tremano le mie ossa. L'anima mia è tutta sconvolta, ma tu, Signore, fino a quando? Volgiti, Signore, e liberami. Salvami per la tua misericordia. Nessuno tra i morti ti ricorda, chi negli inferi canta le tue lodi. Sono stremato dai luoghi rimanenti, ogni notte inondo di pianto il mio giaciglio, irroro di lacrime il mio letto. E gli occhi si consumano nel dolore, invecchio fra tanti miei oppressori. Via da me voi tutti che fate il male, il Signore ascolta la voce del mio pianto. Il Signore ascolta la mia supplica, il Signore accoglie la mia preghiera. Danno e tremino i miei nemici, confusi intreccino all'istante. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, e i secoli dei secoli. Amen. Salvami, Signore, per la tua misericordia. Io, rifugio del povero nel tempo dell'angustia. Ti loderò, Signore, con tutto il cuore, e annunzierò tutte le tue meraviglie. Fisco in te ed esulto, canto inni al tuo nome, o Altissimo. Mentre i miei nemici retrocedono, davanti a te inciampano e periscono, perché hai sostenuto il mio diritto e la mia causa. Siedi in trono, giudice giusto. Hai minacciato le nazioni, hai sterminato l'empio, il loro nome hai cancellato in eterno per sempre. Per sempre sono abbattute le fortezze del nemico, è scomparso il ricordo dalle città delle distrutte. Ma il Signore sta assiso in eterno, dice per il giudizio il suo trono. Giudicherà il mondo con giustizia, con rettitudine deciderà le cause dei popoli. Il Signore sarà un rimedio per l'oppresso, in tempo di angoscia un rifugio sicuro. Confidino in te quanti conoscono il tuo nome, perché non abbandoni chi ti cerca, Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Io, rifugio del povero nel tempo dell'angustia. Dirò le tue lodi, Signore, nell'assemblea del tuo popolo. Cantate inni al Signore che abita in Sion. Narrate tra i popoli le sue opere. Il sangue egli ricorda, non dimentica il grido degli afflitti. Abbi pietà di me, Signore. Vedi la mia miseria, opera dei miei nemici. Tu che mi strappi dalle soglie della morte. Perché possa annunziare le tue lodi, esultare per la tua salvezza alle porte della città di Sion. Profondano i popoli nella fossa che hai scavato, nella rete che hanno teso, si impiglia il loro piede. Il Signore si è manifestato, ha fatto giustizia.
tempio è caduto nella rete, opera delle sue mani. Tornino gli empi negli inferi, tutti i popoli che dimenticano Dio, perché il povero non sarà dimenticato, la speranza degli afflitti non resterà delusa. Sorgi, Signore, non prevalga l'uomo, davanti a te siano giudicate le genti. Empile di spavento, Signore, sappiano le genti che sono mortali. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dirò le tue lodi, Signore, nell'assemblea del tuo popolo. Fammi capire e osserverò la tua legge. La custodirò con tutto il cuore. Dal libro del Siracide. Ogni sapienza viene dal Signore ed è sempre con Lui. La sabbia del mare, le gocce della pioggia e i giorni del mondo, chi potrà contarli? L'altezza del cielo, l'estensione della terra, la profondità dell'abisso, chi potrà esplorarle? Prima di ogni cosa fu creata la sapienza e la saggia prudenza è da sempre. A chi fu rivelata la radice della sapienza? Chi conosce i suoi disegni? Uno solo è sapiente, molto terribile, seduto sopra il trono. Il Signore ha creato la sapienza, l'ha vista e l'ha misurata, l'ha diffusa su tutte le sue opere, su ogni mortale, secondo la sua generosità, l'ha elargita a quanti lo amano. Il timore del Signore è gloria e vanto, gioia e corona di esultanza. Il timore del Signore allieta il cuore e dà contentezza, gioia e lunga vita. Per chi teme il Signore andrà bene alla fine, sarà benedetto nel giorno della sua morte. Principio della sapienza è temere il Signore. Essa fu creata con i fedeli nel seno materno. Tra gli uomini essa ha posto il nido, fondamento perenne. Resterà fedelmente con i loro discendenti. Pienezza della sapienza è temere il Signore. Essa inebria di frutti i propri devoti. Tutta la loro casa riempirà di cose desiderabili i magazzini dei suoi frutti. Corona della sapienza è il timore del Signore. Fa fiorire la pace e la salute. Dio ha visto e misurato la sapienza, ha fatto piovere la scienza e il lume dell'intelligenza, ha esaltato la gloria di quanti la possiedono. Radice della sapienza è temere il Signore, i suoi rami sono lunga vita. A chi è rivelata la radice della sapienza, chi conosce i suoi disegni, il Signore l'ha diffusa su ogni vivente e la dona a quanti lo amano. Ogni sapienza viene dal Signore e sempre con Lui. E la dona a quanti lo amano. Dalla lettera ai Corinzi di San Clemente I Papa. Gesù Cristo, figlio diletto di Dio, ci ha chiamati dalle tenebre alla luce, dall'ignoranza alla conoscenza del suo nome glorioso, perché possiamo operare nel suo nome, che è all'origine di ogni cosa creata. Per mezzo suo, il Creatore di tutte le cose, conservi intatto il
numero dei suoi eletti che si trovano ovunque per il mondo. Ascolti la preghiera e la supplica che ora noi di cuore li innalziamo. Tu hai aperto gli occhi del nostro cuore perché conoscessimo te solo, Altissimo, che abiti nei cieli altissimi, santo tra i santi. Tu abbatti l'arroganza dei presuntuosi, disperdi i disegni dei popoli, esalti gli umili, abbatti i superbi, doni la ricchezza e la povertà, uccidi e fai vivere, benefattore unico degli spiriti e Dio di ogni carne. Tu scrutti gli abissi, conosci le azioni degli uomini, aiuti quanti sono in pericolo, sei la salvezza di chi è senza speranza, il creatore e il vigile pastore di ogni spirito. Tu dai incremento alle nazioni della terra e tra tutte scegli coloro che ti amano per mezzo del tuo figlio diletto Gesù Cristo, per opera del quale ci hai istruiti, santificati, onorati. Ti preghiamo, oh Signore, sii nostro aiuto e sostegno, libera quelli che tra noi si trovano nella tribolazione. Abbi pietà degli umili, rialza i caduti, vieni incontro ai bisognosi, guarisci i malati, riconduci i traviati al tuo popolo. Sazia chi ha fame, libera i nostri prigionieri, solleva i deboli, dà coraggio a quelli che sono abbattuti. Tutti i popoli conoscano che tu sei il Dio unico, che Gesù Cristo è tuo figlio e noi, tuo popolo, e pecore del tuo gregge. Tu con la tua azione ci hai manifestato il perenne ordinamento del mondo. Tu, o Signore, hai creato la terra e resti fedele per tutte le generazioni. Sei giusto nei giudizi, ammirabile nella fortezza, incomparabile nello splendore, sapiente nella creazione e provvido nella sua conservazione. Buono in tutto ciò che vediamo e fedele verso coloro che confidano in te, o Dio, benigno e misericordioso. Perdona a noi iniquità e ingiustizie, mancanze e negligenze. Non tener conto di ogni peccato dei tuoi servi e delle tue serve, ma purificaci nella purezza della tua verità e guida i nostri passi, perché camminiamo nella pietà, nella giustizia e nella semplicità del cuore e facciamo ciò che è buono e accetto davanti a te e a quelli che ci guidano. O Signore e Dio nostro, fa brillare il tuo volto su di noi perché possiamo godere dei tuoi beni nella pace, siamo protetti dalla tua mano potente, liberati da ogni peccato con la forza del tuo braccio eccelso. E salvati da coloro che ci odiano ingiustamente. Dona la concordia e la pace a noi e a tutti gli abitanti della terra, come le hai date ai nostri padri, quando ti invocavano pienamente nella fede e nella verità. Tu solo, Signore, puoi concederci questi benefici e doni più grandi ancora. Noi ti lodiamo e ti benediciamo per Gesù Cristo, sommo sacerdote e avvocato delle nostre anime. Per mezzo di Lui salgano a te l'onore e la gloria ora, per tutte le generazioni e nei secoli dei secoli. Amen. Padre Dio è grande come il nostro Dio, tu sei il Dio che compie meraviglie. Manifesti la tua forza tra le genti, con il tuo braccio hai salvato il tuo popolo. Sei il Dio che compie meraviglie. Al mattino ti prego, Signore, ascolta la mia voce. Porgi l'orecchio, Signore, alle mie parole. Prendi il mio lamento.
Ascolta la voce del mio grido. O mio Re, mio Dio, perché ti prego, Signore? Al mattino ascolta la mia voce. Dal mattino ti invoco e sto in attesa. Tu non sei un Dio che si compiace del male. Presso di te il malvagio non trova dimora. I stolti non sostengono il tuo sguardo. Detesti chi fa il male, fai perire i bugiardi. Il Signore detesta sanguinari e ingannatori. Ma io, per la tua grande misericordia, entrerò nella tua casa. Mi prostrerò con timore nel tuo santo tempio. Signore, guidami con giustizia di fronte ai miei nemici. Pianami davanti il tuo cammino. Non c'è sincerità sulla loro bocca, è pieno di perfidia il loro cuore. La loro gola è un sepolcro aperto, la loro lingua è tutta adulazione. Gioiscano quanti in te si rifugiano, esultino senza fine. Tu li proteggi e in te si allieteranno, quanti amano il tuo nome. Signore, tu benedici il giusto, come scudo lo copre la tua benevolenza. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Al mattino ti prego, Signore, ascolta la mia voce. Lodiamo il tuo nome glorioso, Signore nostro Dio. Benedetto Signore, Dio di Israele, nostro Padre, ora e sempre. Tua, Signore, è la grandezza, la potenza, la gloria, la maestà e lo splendore, perché tutto nei cieli e sulla terra è tuo. Tuo è il regno, Signore, tu ti innalzi sovrano su ogni cosa. Da te provengono ricchezza e gloria, tu domini tutto. Nella tua mano c'è forza e potenza, dalla tua mano ogni grandezza e potere. Per questo, nostro Dio, ti ringraziamo e lodiamo il tuo nome glorioso. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Lodiamo il tuo nome glorioso, Signore nostro Dio. Gloria al Signore nel suo tempio, egli regna per sempre. Grazie al Signore, figli di Dio, date al Signore gloria e potenza. Date al Signore la gloria del suo nome, prostratevi al Signore in santi ornamenti. Il Signore dona sulle acque, il Dio della gloria scatena il buono, il Signore sull'immensità delle acque. Il Signore tuona con forza, tuona il Signore con potenza. Il tuono del Signore schianta i cedri, il Signore schianta i cedri del Libano. Fa balzare come un vitello il Libano
il Signore come giovane bufalo. Il tuono saetta fiamme di fuoco, il tuono scuote la steppa. Il Signore scuote il deserto di Cades e spoglia le foreste. Il Signore è assiso sulla tempesta, il Signore siede re per sempre. Il Signore darà forza al suo popolo, benedirà il suo popolo con la pace. Nel Tempio del Signore tutti dicono gloria. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Signore nel suo tempio, egli regna per sempre. Chi non vuole lavorare neppure mangi. Sentiamo infatti che alcuni fra di voi vivono disordinatamente, senza far nulla e in continua agitazione. A questi tali ordiniamo, esortandoli nel Signore Gesù Cristo, di mangiare il proprio pane lavorando in pace. Voi, fratelli, non lasciatevi scoraggiare nel fare il bene. Da sempre e per sempre, benedetto il Signore. Da sempre e per sempre, benedetto il Signore. Egli solo ha fatto prodigi. Benedetto il Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, da sempre e per sempre, benedetto il Signore. Benedetto il Signore nostro Dio. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti di un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così gli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni,
e tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, e rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Benedetto il Signore nostro Dio. Glorifichiamo Cristo nostro Signore, pieno di grazia e di Spirito Santo. E con fiducia chiediamo. Donaci il tuo Spirito, Signore. Concedi a noi di trascorrere questo giorno nella gioia, nella pace, senza peccato, perché giunti a sera possiamo lodarti con cuore puro e riconoscente. Donaci il tuo Spirito, Signore. Risplenda su di noi la luce del tuo amore, e la tua sapienza ispiri i nostri progetti e le nostre opere. Donaci il tuo Spirito, Signore. La mano ci sostenga nel servizio del bene e ci custodisca nella tua amicizia. Donaci il tuo Spirito, Signore. Leggi coloro che si affidano alle nostre preghiere, colmali di ogni benedizione nel corpo e nello spirito. Donaci il tuo Spirito, Signore. Rinnoviamo ogni nostra lode a Dio e ogni nostra domanda con la preghiera del Signore. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Ispira le nostre azioni, Signore, e accompagnale con il tuo aiuto, perché ogni nostra attività abbia da te il suo inizio e in te il suo compimento. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Benediciamo il Signore. Vergine Immacolata, Madre mia Maria, io rinnovo a te oggi e per sempre la consacrazione di tutto me stesso, perché tu disponga di me per il bene delle anime. Solo ti chiedo, mia Regina e Madre della Chiesa,
di cooperare fedelmente alla tua missione per l'avvento del Regno di Gesù.